In tal mese dal cammino di nostra vita, hanno trovato un bosco pur che si chiede fuori perché là aveva aperto la strada quadretta. Ah, quanto a dire come l'era, certe, la cora di questo bosco salvato, frittrì che tutti assorti che in tal pensiero l'ernura di porra. Le tante amè e l'epoca di più la morte, ma ho portato a perdere la banca e trovò un instante, ralcoselti e dirò che mi sono accorto. Non sognare dire come ho trovato la dante, tant mi prende sang aere, tant d'amnire, tant che abbandone la via rastrè e calmante. Grazie. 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 Quanto bello chiedere. Oh, hai detto allora. Tant'è lo terrestre, l'unore del Gobbi ed anche l'unore del Clerc, che di Minier in Parigi c'è me l'accè. Fratelli, più albrenna al bellicert, che al dipenso al miniatur Franco e Puglia, è l'unore adesso, le certe torso e mi imperti. Vramante a me, ha servito a te a securità e smanter come a vivere, per il mio gran brillo di sovranità che il cuore mi accelentare. e la superbia adesso che ha spiegato il figlio, e ha servito quei purgatori, se abbastanza al mondo là di là. non fosti in te verso Dio. Ove la gloria di umana pussanza, con buca al vaia di insola salma al dura, al salve in doppal tampan di ignoranza. al calde ci va pure in capitura e tira al canto, e giotto a destra al grid. A che se l'unore del master so all'oscura. A che se l'ha tolto guido cavalcanti a guido guinicello l'unore della lingua, ma n'è da l'è forse che incassarà tutto dal grid. grazie la gorgia tant che l'ospine. Anche il più grande dolore che l'alcordeste al tempo di sorrisi in clamisera e può allassare tuttora. Ma se pot riuscire la vera meraviglia del nostro amore passato, da tanta fede, né quella storia, ma qualche ansia e dì. No un dè Elisèbre, proprio partilè, d'ansilò, com la maura l'astricchè. Ayer andà parlò, senza un sospetto. L'è, per più volt, lot nostri espinzec la gran natura, es mutla a fare prezies. Ma se non un pont al foco al che espinzec. Quando allizè la banca che sent sorrisi, esser basè del braù, clerant bel tanto. Qualcè, che mai da mello lo sarà diviso, la bocca amb basec, tarman tot corretto. Gagliotta al foco al libro, e chi l'è scresa, da Caldele, all'insegnazio di istante. e chi, compagni, ayer vi cederde quando arrivano in Calmer tan strato, me dov'erco il signore in chi monti su riguardo, perché andava da omen mai più in là da lì. Adestra, me ha la Sè Siviglia, intanto che l'Africa la Sè Zò aveva vinto. O, frani miei adesso, che partante talpere quel voce santa l'orizzante a Sè Viziglia sans vostra anche tot quanto, che la vostra vetta è un po' e prima nanta un gliedine che è gnosso l'emisferi che al vadrì il suo dal mondo che è sanzazante. E considererai la vostra smanta sul sere che fosse fatta per vivere come brutto ma per seguire la scienza aveva i criteri. E i miei compagni avevano idea che se tanta aiuta costa di riscaldare per seguire la strada che da non aveva neanche tanti non minuto. E poi avevano la poppa fu volutata e diremmo a fendagliere che si voleva sempre acquistare la strada dal manzale in lì. Tutti a strada e glette il pol da lei amireva la notte di il nostro pol tan bass che fu la gluizont del nervio di steva. Seppisi il piede sguorzai dal nostro spaz aire la lond satta della lond dopo che entrè aire in mer in priglius pass quando sapese una montagna brugna per la distanza e glomper selta anche tantquant vestia neve mai per mi sfortuna no la sarà allegrata e presto stornò il bianco perché in la terra nuova un vanta nasce e la fondò di nas dall'anno totquant tra i volt con gli acuf girer tutte le fe e la quarta slive la poppa in su e zola pror andò come i piase il vant il figlio ad alto fiole o miledetta più che creatura termi con sei che terent io al loro te ti qualla che l'umana natura lo militè sa che il soffattore alla ve cost e fers il soffattore in talto vandres in che d'nove l'amore che pralchesso in st'eterna peste tan sene il tradizio accè a ienet stefione. Quei, ti parlò, l'uso sempre per i vienes tra i te e da in terra tra i motè, ti d'la speranza sempre la fontena. Don, te ti tan grande, tant e tve, che chi la grazia al volo e a te un ricordo, ma l'esculere s'insegna, srevo gre. La tua buntè non solo lì la soccorre che grazie a d'amor, ma ha solo lì per te tanti volte a domandarti l'altra cosa. In te misericordia, in te pietà, in te magnificanza, in te assadona, tot quanto in creatura è il buntè. Adesso, questo, che dall'enfima laguna dell'universo la resta al tra i te, quei so di spirito l'amor, per so furt'oma, al preghe a te, per grazia, un'ier virtù, tal che non possa desco, i us li veri spio in ente, versato fiore, come al preglò. E me, che per arrivare mai a nes di più che a far pranzò, tot ha il pregher più grande al forza, e al preghe, che non sei pascheri. Perché ogni innamplia che ti può scavare, che vai all'intelletto, e non più tu, treguere, a se che via, al simastra c'è. Ed anche a tre, preghe, che te tu, qualche tu, che ti consegna un sangue, da patacate, i sentimenti po' su. Clavenza la tua cura, il mondo umano, va del teatrice, con quante belle file, per al mio preghi, che c'era tutti a mano. Grazie. Applausi. Applausi. Grazie. Grazie. Grazie.